Cari fratelli e sorelle, buongiorno. La prima lettera dell'Apostolo Pietro porta in sé una carica straordinaria. Bisogna leggerla una, due, tre volte per capire questa carica straordinaria. Riesce a infondere grande consolazione e pace, facendo percepire come il Signore è sempre accanto a noi e non ci abbandona mai, soprattutto nei frangenti più delicati e difficili della nostra vita. Ma qual è il segreto di questa lettera, in modo particolare del passo che abbiamo appena ascoltato? Questa è la domanda. Io so che voi oggi prenderete il Nuovo Testamento, cercherete la prima lettera di Pietro e la leggerete adagio per capire il segreto e la forza di questa lettera. Qual è il segreto di questa lettera? Il segreto sta nel fatto che questo scritto affonda le sue radici direttamente nella Pasqua, nel cuore del mistero che stiamo per celebrare, facendosi così percepire tutta la luce e la gioia che scaturiscono dalla morte e risurrezione di Cristo. Cristo è veramente risorto. E questo è un bel saluto per darci i giorni di Pasqua. Cristo è risorto, Cristo è risorto. Come tanti popoli fanno, ricordarci che Cristo è risorto, è vivo fra noi. È vivo e abita in ciascuno di noi. È per questo che San Pietro ci invita con forza a adorarlo nei nostri cuori. Lì il Signore ha preso dimora nel momento del nostro battesimo e da lì continua a rinnovare noi e la nostra vita, ricolmandoci del suo amore e della pienezza dello Spirito. Ecco allora perché l'Apostolo ci raccomanda di rendere ragione della speranza che è in noi. La nostra speranza non è un concetto, non è un sentimento, non è un telefonino, non è un mucchio di ricchezze, no. La nostra speranza è una persona, è il Signore Gesù che riconosciamo vivo e presente in noi e in nostri fratelli, perché Cristo è risorto. I popoli slavi si salutano invece di dire buongiorno, buonasera. Nei giorni della Pasqua si salutano con questo: Cristo è risorto, Christos vokres, dicono loro, fra loro, e sono felici di dirlo. E questo è il buongiorno e la buonasera che ci danno. Cristo è risorto. Comprendiamo allora che di questa speranza non si deve tanto rendere ragione a livello teorico, a parole, ma soprattutto con la testimonianza della vita, e questo sia all'interno della comunità cristiana sia al di fuori di essa. Se Cristo è vivo e abita in noi, nel nostro cuore, allora dobbiamo anche lasciare che si renda visibile, non nasconderlo, e che agisca in noi. Questo significa che il Signore Gesù
deve diventare sempre di più il nostro modello di vita, e che noi dobbiamo imparare a comportarci come Lui si è comportato. Fare lo stesso che faceva Gesù. La speranza che abita in noi, quindi, non può rimanere nascosta dentro di noi, nel nostro cuore, ma sarebbe una speranza debole, che non ha il coraggio di uscire fuori e farsi vedere. Ma la nostra speranza, come traspare dal Salmo 33, citato da Pietro, deve necessariamente sprigionarsi al di fuori, prendendo la forma squisita e inconfondibile della dolcezza, del rispetto, della benevolenza verso il prossimo, arrivando addirittura a perdonare chi ci fa del male. Una persona che non ha speranza non riesce a perdonare, non riesce a dare la consolazione del perdono e a avere la consolazione di perdonare. Sì, perché così ha fatto Gesù e così continua a fare attraverso coloro che gli fanno spazio nel loro cuore e nella loro vita, nella consapevolezza che il male non lo si vince con il male, ma con l'umiltà, la misericordia e la mitezza. I mafiosi pensano che il male si può vincere col male e così fanno la vendetta e fanno tante cose che noi tutti sappiamo, ma non conoscono cosa sia umiltà, misericordia e mitezza. E perché? Perché i mafiosi non hanno speranza. Pensate a questo. Ecco perché San Pietro afferma che è meglio soffrire operando il bene che facendo il male. Non vuol dire che è bene soffrire, ma che quando soffriamo per il bene siamo in comunione con il Signore, il quale ha accettato di patire e essere messo in croce per la nostra salvezza. Quando allora anche noi, nelle situazioni più piccole o più grandi della nostra vita, accettiamo di soffrire per il bene, è come se spargessimo attorno di noi semi di risurrezione, semi di vita, e facessimo risplendere nell'oscurità la luce della Pasqua. È per questo che l'Apostolo ci esorta a rispondere sempre augurando il bene. La benedizione non è una formalità, non è solo un segno di cortesia, ma è un dono grande che noi per primi abbiamo ricevuto e che abbiamo la possibilità di condividere con i fratelli. È l'annuncio dell'amore di Dio, un amore smisurato che non si esaurisce, che non viene mai meno e che costituisce il vero fondamento della nostra speranza. Cari amici, comprendiamo anche perché l'Apostolo Pietro ci chiama beati quando dovessimo soffrire per la giustizia. Non è solo per una ragione morale o ascetica, ma è perché ogni volta che noi prendiamo la parte degli ultimi e degli emarginati, o che non rispondiamo al male col male, ma perdonando, senza vendetta, perdonando e benedicendo, ogni volta che facciamo questo noi risplendiamo
come segni vivi e luminosi di speranza, diventando così strumento di consolazione e di pace secondo il cuore di Dio. Così avanti con la dolcezza, la mitezza, essere amabili e fare del bene anche a quelli che non ci vogliono bene o ci fanno del male. Avanti.